Tendo la fionda, ammazzo l'uccello. Tu dici, ma guarda questo monello. Ma se tu non mi insegni ad amare, come posso diventare migliore? Anch'io allora voglio studiare, seppure ho diverso colore e la storia del buon Gesù non puoi saperla soltanto tu. Anche i fiori han diverso colore, ma a nessuno il sole nega calore. Tutti quanti li fa crescere belli, sia in montagna che vicino ai ruscelli. Fammi studiare, fammi imparare. Fammi studiare, fammi sapere. Che cosa ha fatto il buon Dio? Lo voglio sapere anch'io. A giocare da solo mi stanco. Voglio anch'io un compagno di banco. Non voglio restare per strada. Voglio anch'io andare alla scuola. Fammi studiare, fammi sapere. Fammi studiare, fammi imparare. Seppure ho diverso colore, tu lo sai. Anch'io ho un cuore.